Non so, mi dovete dire voi, cioè io non so C'è il freno? C'è andare a destra, a sinistra, sì? Certo Ma lo è il freno? Ma Sara, no! No, no, no! Ok, ok Guarda, vado più forte Ormai Noi, non toglierle le mani dal volante così L'acceleratore non lo schiava No, no, no Tranquilli Tranquilli Massimo No! Oh, freno piano